Oh, tanti auguri nonna! Oh, tanti auguri nonna! Vediamo l'altra qua, torta, bestia! È bella, eh? Porca bella! Soffia! Vai, esprimile un desiderio e poi soffia! Un desiderio? Castiamo tutti noi! E non devi dirlo! Non devi dirlo! Esprimile un altro, tienilo per te e poi soffia la candelina! Già fatto! Vai, soffia allora! Soffia! Oh, vabbè!